Voglia di andare. Plurimatici ZX Michelin. Grazie a tutti. Evadere dalla vita di tutti i giorni. Realizzare i tuoi sogni. Andare dove tu vuoi. Radiali ZX Michelin. I plurimatici. Pneumatici con larghe spalle, possente torace, fianchi scattanti. Per ogni vettura, su tutte le strade, con qualsiasi tempo, ZX Michelin. Multipneumatici, polivalenti, super dotati. Dillo al tuo gommista. Voglio i plurimatici ZX Michelin.